Buonasera a tutti ragazzi, tanto a voi e oggi siamo nel qui, no, ho perso il conto, ho già perso il conto e siamo con i soliti, cioè il Spartacus TV e il giudice Pupone. Cinesia! Oggi siamo qua a giocare come la sua ossa e a fare in culo. Proviamo a fare cose belle, tra cui 3v3 classificate che è iniziata la nuova stagione di Rocket League e dobbiamo ricominciare tutto da capo. Stanco di discorsi che non ti interessano, vai a vederti un porno. C'è Rocco si freddi su un edificio, potrei andare lì. Ci vado subito. Primo tocco. Il primo tocco non so chi l'abbia fatto, ma comunque primo tocco, tocco, tocco. Io l'ho fatto. Ah, è colpa dei fanfi. Gol. Bella, sono già gol. Io che mi ero già messo sulla difensiva, ma ho fatto i gol e quindi gli importano se ero un cazzo. Proprio quello che succederebbe in una partita di Serie A, gol ai primi undici secondi. Io voglio bene il club. No! Ho sbagliato, sono andato avanti troppo. Vicino ma lontano. Vicino ma lontano. Dai, ma vai che passaggio! Aspetta. Gno gno. Perché eravate a farvi le grippe tutti e due? Eh, mi stavo segando il piripillo. Io stavo andando in porta. Boh, io mi stavo segando il piripillo. Ah, no! Il piripillo, il libillo. Sega per il che mi sposta la palla. Yuri stava autofenlaziando col suo pisello. Come faccio? Non sono elastico. Come non sei elastico? Io pensavo fossi... Oh, io l'ho tolta. Pensavo fossi... Vai, Yuri! Oh, le! Vedete con... I, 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 i. Cazzo, errore mio, errore mio. La, la, la! Dove hanno abbandonato! Ah, bene. Così. Diciamo? Ah, ma aspetta. Io ho visto la loro età. Uno è uno zero otto. Oh, bello. Comunque, raga, sono a livello 337. Ah, ah, ah. Seconda partita, rabe. E allora... Aiu-ia. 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 Quando Shrek ti vuole fare una foto, aiu-ia. Ah! Vieni qua che sei bellissimo, miss. Vai, sono in mezzo, sei me la date. E' colpa di Scherch. Boom! Mi hanno fatto sploom. Ma è colpa di Davos e splodavo? Bello! Bello! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! E' gol! Maremma, maiemma. Che golle. Nell'angolino basso si è infiliato il... Che so. Maremma, maiemma, iscopemma, la mademma. Ma che golle, ragazzi. Bah, secondo me era un... Incredibile, che rete. Ma palla è alta nel culo. Ah, capito io. Che so, che fa? Nemar, ne mare! Nemar, ne mare! Non so, tutto da sotto. Non so, non so, non so, non so. Vado dentro un'esplosione. Guarda qui che cosa ho fatto, mamma mia. Non ti fai segoni. Secondo me c'è il pisello lungone. Oh, capisco. Ah! M, M. Oh, non è colpa mia se c'è il pisellio. Perché ogni volta mi succhiate tutto il tour? Ma dopo, poi, è un canone da quanti chilometri. Tu hai chiesto, un doppietta, un doppietta. Porca puttana, 114 chilometri di doppietta. Nel... Quella pesce, il primo... Nel secco. E' bella zelta. All'interno è, è stato troppo. Sotto sotto il sole, il diricione, il quadrato anche uno, e non ci penso più, non ci penso più. Occhio d'avo. Vai! Adavo piacciono i piselli Quelli lunghi e quelli belli Cosa? Adavo piacciono i piselli Quelli lunghi e quelli belli Quelli belli E alla fine il pisello Gli è entrato nella porta Sei inatticinia Italiano Ma aspetta, quello si chiama monkey Secondo me sei un reverse Ciao Cari amici follower Oggi siamo qua Oggi siamo qua a mangiare 70 kg di Kinder Pinguini Oggi siamo qua a mangiare l'intera fabbrica di Kinder Oggi siamo qui a mangiare Un sacco di Kinder Polaretti Oh mio Davo YouTube E cominciano le parate Bah secondo me tu sei un pirata Sei un pirata Ya hai hai La pirata Ma secondo me sei un melone Si pari Adesso vado a scopare Mi ha fatto il Super Mario se sei un sicario Ma dai ma io non stavo andando Ho fatto il gol così Ho fatto il gol così Guardate dietro raga io stavo andando a scopare Io gli ho fatto il gol così intanto Complimenta così Sì Sì No cosa Vito Ok Ok Vincitore A tavolore A tavolore Un giorno ho sentito il mio gatto miagolare Poi l'ho sentito il giorno dopo miagolare Ma miagolato in questo modo Oh eccolo qui E' bellissimo Che cazzo I tuoi gatti invibrato Questo è Spera e basta quando canta No Davo devi stare in pop Io mi immagino una persona che si chiami gialla Sarebbe inquietalla Davo Non stare a culo A culo di fuori Aspetta Davo al culo di fuori Non volevo tirare dietro Mi è venuto a dire così Dai che Prende Dai Dai I love myself What about you? Vado io Attento Yuyu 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 E io io Yuyu Xass Go la Eri Più 20 Più il temerario Più Yuri Rivolta a DJ Più 69 69 km oran Ho capito 6.4 mila visualizzazioni E vabbè 86.4 mila visualizzazioni E' tutto 4 mila visualizzazioni E vabbè E vabbè Me lo immaginavo il passaggio Ma io non me lo immaginavo il passaggio E mi si è acceso Google Assistant E' tanto caso E' ma Mi dispiace Bello Ciao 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 E' tutta colpa di Yuri che non evrà partito Votito Votito Cosa? Dov'è Yuri? Vabbè Baghetta lunga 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 Baghetta Le baghette Baghetta lunga La palera Roma, io ero Venezia La Romezia, una città fra Venezia e... Ma che cazzo? E si adono, si può fare i gol del Domenica I gol del Sabenica Aniken Pironex Scenonex Ah sì? Mamma mia, tre ore per tirare un pallone Come se... Eh vabbè Mi stanno sediando Madonna Mamma mia Sono svegliati più in una volta Guarda, sono diventati fenomeni No, cosa fai? Eh, l'ho fatto apposta Però mandalo lì in avanti Aica, ci pensi tu? Schiopati Schiopati No, mi si scontrano Schiopati Allora Che cosa? Vi togliete della B Raga, ma questi appaiono col teletrasporto ovunque loro passino Aiuto A me non ti vuole ask Cosa ho parlato? Cosa ho parlato adesso? Aica, perché mi scoppi che già la situazione è tragica Hanno scoperto che hanno la baguette lunga lunga Per quello stanno giocando Dammi la tua baguette Dabbo è l'unico che ha fatto il tiro Ha fatto 5 tiri T2-0 Aspetta, io ho fatto Ah, ma parli di me, non di Dabbo Vai, Yuri, forte, forte Come il culo No, ma che è? Ci stanno rincoiamiti in mezzo alle calle No, le palle, scusate Bravo Caso Eh, io non c'ho turbo, quindi sono andato a prendere il turbo Bravo Bravo Vimpi, scopo di un fatto Questa partita sarà la più sudata di tutti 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 Bravo Davvo Eh, davvo, sulla linea dove ho preso Eh, tu, bravo davvo Scezioni, scezioni Scezioni Che mi dimenticare C'è quanti passaggi Hai fatto due passaggi Un passaggio tiro, però l'hanno parato Poi un altro passaggio e tiro, stavolta no Che azione Eh, io intanto reimporta a farmi l'essere Abbiamo fatto due partite a mezzo Non è durato a pochissimo Sì, è perché abbiamo fatto tipo un gol e hanno abbandonato Va bene, allora noi vi salutiamo con questo miau Prendi il gatto Ok, gatto, saluta tutti Vai, vada gatto Allora possiamo Salutarci qua Al prossimo video Ciao Ciao Uhhh Uhhh Oh, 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 oh Sous-titres par Juanfrance